Mi mettono i loro panni e dopo che gli ho portato felicità e hanno visto me che piano piano stava avvenendo il mio sogno vedono anche me che me ne vado giù, no? E obiettivamente so che vogliono vedere solamente la mia felicità per essere felici loro Io sono strafelice però non voglio che vedano neanche quei momenti in cui non lo sono I momenti in cui ci sono ancora quelle insicurezze, ci sono le debolezze, tutto quanto Però quelle fanno parte della vita, loro essendo più grandi, cioè essendo i tuoi genitori lo sanno Assolutamente Raffa però loro le hanno sempre viste tutte le mie debolezze, tutto quanto Non voglio che lo vedano ora, gli sono pure lontano Voglio che il pubblico e i miei genitori vedano il me che si dà da fare, sto studiando come un pazzo E che vuole arrivare alla fine di sto programma e vuole fare questo nella vita Io voglio che vedano questo Basta, c'è quello che dico, posso continuare a stare male ma senza che lo sappiano loro Basta, c'è quello che dico, posso continuare a stare male ma senza che lo sappiano Basta, c'è quello che dico, posso continuare a stare male ma senza che lo sappiano